Guarda, c'è un buco! Guarda, c'è un buco! Dice perplesso il gatto Amleto. Lo vedo adesso. Ma non è un buco! È casa mia! Ribatte pronto il cane Tobia. Guarda, c'è un buco! Chi l'avrà fatto? Stupito esclama Amleto il gatto. Ma non è un buco! Rida il coniglio. È solamente il mio nascondiglio. Guarda, c'è un buco! E com'è grosso! Osserva Amleto, gattino rosso. La rana gracchia. Ma che idea sciocca! Che buco è buco! È la mia bocca! Guarda, c'è un buco proprio lassù! Esclama Amleto. L'hai fatto tu? Ma non è un buco! Che idea balzana! Risponde il picchio. È la mia tana! Guarda, c'è un buco! Com'è profondo! Osserva il gatto. Va in capo al mondo? Tu chiami buco una galleria! Dice la talpa. Ti piace? È mia! Guarda, c'è un buco! Oppure no? Si chiede Amleto. Io non lo so. Sarà anche un buco. Ma è la mia cena! Risponde il bruco. A bocca piena. Guarda, c'è un buco! Non ho ragione! Domanda il gatto, che è un curiosone. Certo che è un buco! L'orso gli fa. Ogni ciambella ha un buco. Si sa? Guarda, c'è un buco! Ma com'è strano! Il gatto Amleto sussurra piano. E la farfalla. Ha indovinato? Ha un buco il bozzolo che io ho lasciato. Guarda, c'è un buco piccolo e stretto. Osserva il gatto un po' circospetto. Sì che c'è un buco! Spiega il vermino. Io ci sto comodo e riempio il pancino. Guarda, c'è un buco! Sono sicuro! C'è proprio un buco in questo muro. Il gatto Amleto prova a sbirciare. Tre topolini stanno a guardare. Guarda, c'è un topo! Due, dieci, cento! Oh, esclama il gatto tutto contento. Ma non può entrare. È stretto il passaggio. E i topi ballano intorno al formaggio. Se questo video ti è piaciuto e vuoi farmelo sapere, metti un like. Se vuoi ricevere una notifica quando pubblico un nuovo video, clicca sul pulsante iscriviti e avrai un doppio vantaggio. Sarai fra i primi a sapere quando esce un nuovo video. e aiuterai questo canale a crescere e offrire contenuti sempre nuovi e di qualità. Grazie e al prossimo libro!